Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno, una, due, due, tre, tre, quattro. Quattro! Ciao, ciao! Teletubbies! Ciao! E' l'ora dei teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La, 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 Poo, Teletubbies, Teletubbies, Tano! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Bola! Bola! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Oh! Uh-oh! Uh-oh! Ah-ha! Kinky-winky! Dipsy! Lala! Oh! Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ti va di provare? Sì! Siamo alla festa delle polle! Pronti? Wow! Che bello! Wow! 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 Donne un'altra, Miss Bubble! Guarda, tocca a me! Guardate quanti colori! Rosa! Verde! Bello! Verde! Volle! Volle! Invecata! Vole! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Guarda! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Siamo alla festa delle polle! Oh! Oh! Dobbiamo provare tutti! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Un giorno a Teletubbillandia era l'ora della Tabby Pappa. Oh! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Stava per iniziare il giro sul trenino della Tabby Pappa. Siete pronti, Teletubbies? Pronti! Teletubbies! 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 era finito. Il trenino della Tabby Pappa aveva fatto tanta Tabby Pappa e tante bolle di Tabby Pappa. Oh! Quante belle bolle! Oh! Le bolle! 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 Bolla scappiata! Che Teletubby spasticcioni! Teletubby spasticcioni! Nunu doveva ripulire tutto. Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Oh! Tante bolle! È l'ora della nanna per i Teletubbies! È l'ora della nanna per i Teletubbies! Nanna Teletubbies! Nanna Teletubbies! Nanna Teletubbies! Era l'ora della nanna per i Teletubbies! Guarda! Nanna Teletubbies! Buona notte, Nanna Teletubbies! Buona notte, Nanna Teletubbies! Buona notte, Nanna Teletubbies! Buonanotte, Ping. I Tiddly Tabbis andavano a dormire. Buonanotte, Tiddly Tabbis! Ciao, ciao! I Tiddly Tabbis erano andati a dormire. I Tiddly Tabbis dormono. I Tiddly Tabbis vogliono bene ai Tiddly Tabbis. I Tiddly Tabbis amano le bolle. I Tiddly Tabbis amano le bolle. E i Tiddly Tabbis si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! Che coccole pasticcione! È l'ora del Tabbis ciao ciao! È l'ora del Tabbis ciao ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Tau, Tau, Tau! Sette te! Sette te! Sette te! No! No! Ciao, ciao, Teletubbis! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino. Ciao, ciao, Teletubbis! Ciao, ciao, Teletubbis! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Grazie a tutti